Benvenuti a un nuovo video di Italiano in Argentina. Nel video di oggi voglio mostrarvi e voglio consigliarvi un po' quali sono i quartieri che vi consiglierei se dovreste venire a vivere qui a Buenos Aires, ok? Cominciamo subito. Innanzitutto cominciamo da quello che è l'area metropolitana di Buenos Aires, cosiddetta AMBA. È un'area metropolitana di Buenos Aires, che costituisce la provincia di Buenos Aires, tutta quest'area qui tratteggiata da questa linea in bianco, ok? E dalla città capitale federale, città autonoma di Buenos Aires, ovvero Cava. Tutta quest'area qua include, mi stava scappando lo spagnolo, 15 milioni di abitanti per quanto riguarda i circa 40 distretti della provincia di Buenos Aires e i circa 15 quartieri dell'area di distretti dell'area di Capital Federale. In totale sono circa siamo 18 milioni di persone. Almeno questi sono i dati del 2017, se non vorrei errare. Ok, andiamo un po' a specificare un po' che tutta quest'area qua e 18 milioni di persone occupano la stessa area di quello che è l'Italia. L'Italia rappresenta praticamente da punta a punta tutto questo territorio qua, solo di provincia più capitale federale. Viene superata solo l'Italia di circa, non mi vorrei sbagliare, 3000 chilometri quadrati, ok? Andiamo più vicino, andiamo a restringere un po' nell'area in cui io vivo, ovvero Cava, che è la capitale federale. Allora, andiamo un po' per ordine. Andiamo a parlare dei quartieri che vi consiglierei per chi avesse la possibilità di avere uno stipendio super alto, cioè uno stipendio top, ok? E questa sarebbe la zona di Puerto Madero. La zona di Puerto Madero è una zona molto ricca, come potete vedere. Prima era basicamente un porto, adesso è pieno di grattacieli, aziende e appartamenti di lusso. È praticamente la zona più cara del paese. All'interno del paese non si trovano zone di questo tipo, solo in quest'area della capitale federale. Se avete la possibilità, se avete l'opportunità, ve lo potrei consigliare, anche perché è una zona molto tranquilla. Qui dietro a Puerto Madero, come potete vedere, ecco qua, c'è questa foto qui, ci sono anche altre foto. Questo è il Ponte della Donna e rappresenta una coppia di ballerini che stanno ballando il tango, e qui c'è un sacco di gente che sta passeggiando. Queste sono un po' di foto, eccole qua. Dietro a quest'area qua, dietro all'area di Porto Madero, che è praticamente tutta questa zona qui, c'è la riserva ecologica costanera Sur. Tutta quest'area qua è praticamente l'ultimo pezzo di quello che è rimasto della vera Buenos Aires. Cioè Buenos Aires era praticamente tutta piantagione, era tutto verde. Ok? Bene. E questo è quanto riguarda quello che è Puerto Madero e la zona da poter utilizzare e anche godere per quanto riguarda le passeggiate, corse o anche andare a correre in bici. E un'altra cosa adesso che mi viene in mente, nell'area di Porto Madero pochi anni fa, se non mi sbaglio 5-6 anni fa, si è corso il Gran Premio di Formula E, praticamente la Formula 1, però quella ecologica. Le Formula 1 però sono le ecosostenibili. Un'altra zona che basicamente ha una bella movida è quella de Las Cañitas, che è un subquartiere, Las Cañitas, eccolo qua, che ha una bella movida. E all'interno, qua mi ha beccato come si chiama? Un posto che non era quello. Mi ha beccato un posto che non era quello. Las Cañuelas. Mi sono sbagliato. Ragazzi. Ragazzi, ragazze.
Cañuelas. Aspetta, questo non lo taglio. Las Cañuelas. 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 Eccolo qua. Las Cañuelas. Su barrio. Eccolo qua. No, non si può fare, non si può fare. Eccolo qua. Las Cañitas. Mi stavo sbagliando. Las Cañitas. Questa zona qua, tutto sto pezzo qua si chiama Las Cañitas. Ha una bella movida, si può benissimo vivere e praticamente è una zona molto giovane, è turistica e ci sono anche un sacco di posti da poter godere la sera. Una zona che sta molto vicino, che si trova molto vicino a quello che è Palermo, che è praticamente il quartiere più giovane della città e si può considerare un po' un'estensione di Palermo senza esagerare e prenderlo letteralmente come ve lo sto dicendo io ora, ok? Un altro quartiere e andiamo direttamente a Palermo. Palermo, come barrio giovane, ha una bella movida, ha un sacco di locali, un sacco di gente giovane, un sacco di ristoranti multietnici. Se vi piace mangiare italiano, giapponese, indù, ebreo o qualche altro tipo di cibo che potrebbe piacere, anche messicano, ci sono dei bellissimi ristoranti messicani sempre nella zona di Palermo. È qui che dovete andare. Se vi piace mangiare, andate a Palermo e anche è bello anche per viverci. Una zona invece tranquilla e anche come costo, Palermo è più basso rispetto a Belgrano. È per una persona che, diciamo, un medico che anche se appena finito l'università e che ha già lavoro, dei posti di lavoro, può andare a vivere a Palermo tranquillamente. Poi in un altro video vi illustrerò un po' quello che è di come si può affittare un appartamento qui a Buenos Aires e anche i prezzi in comparazione paragonati a quello che può essere un appartamento in una grande città in Italia. Un altro posto che è molto vicino a Palermo, che si trova a fianco, è Villa Crespo, anche Colegiales, Villa Crespo. Queste zone qua, questi due quartieri qua sono molto belli, anche sì, però sono molto più tranquilli rispetto a quello che è la vita di Palermo o della parte della Cañitas di Belgrano, ok? Il prezzo è più basso, ovviamente, più accessibile rispetto a quello che possono essere Belgrano o Palermo. Villa Urquiza, tranquillissimo, io ci andavo quando ho fatto l'accesso all'Università di Buenos Aires. È molto bello, praticamente ci andavo quasi tutti i giorni per le materie e devo dire che è una zona assolutamente tranquilla. Se volete la tranquillità e anche prezzi buoni, andate a Villa Urquiza perché veramente la gente è tranquilla e non c'è nient'altro da dire. Il traffico, se odiate il traffico, anzi, potete andare a questa parte nord della città, che può essere Belgrano, se ve lo potete permettere, oltretutto, Cogla, o se no Villa Urquiza, che è bello e ha anche un costo molto più basso rispetto al resto, ok? Ovviamente non prendete tutto quello che vi dico io nei video come di forma letterale, ok? Perché c'è situazione, c'è zona e zona, ci sono zone più costose, zone meno costose, poi come sapete qui c'è una costante inflazione e quindi le cose vanno modificandosi, non dico giorno per giorno, però di periodo in periodo, ok? Bene, e tutta questa zona qua, Vicia Devoto, Vicia del Parque, questa zona va tutta bene, ok? E ci sono un sacco di bei posti, la zona ovest va tutta bene. Villa Santa Rita, che vi posso dire, è una zona molto tranquilla,
e io ci andavo a lezioni di statistica e stadistica e quindi non ho mai avuto problemi, anche questa è una zona tranquilla, tutta sta zona qua ve la consiglio, ok? Quello che forse potrebbe essere un po' più rischioso è la zona sud di quello che è Flores. C'è una Flores, una zona un po' più a nord, prima dell'autostrada, e questa zona a sud. Questo forse è un po' più rischioso la sera, quando diventa un po' più scuro, però neanche ve la proibisco, ok? Altri posti, uno che vi raccomando ancora di più è Cavascito, perché è una zona, adesso cambiamo un po' la mappa, mettiamo il satellite, vediamo, ecco qua, si vede un po' meglio adesso. Cavascito, tutta questa zona qua è una bella zona tranquilla, il traffico non è eccessivo e è centrale. Se dovete studiare o dovete andare al lavoro e avete bisogno di mezzi di trasporto, questa è la zona ideale. È anche abbastanza centrale, c'è il parco vicino e come dire, e anche il prezzo è ancora più accessibile rispetto alle zone di Palermo e di Belgrano, di Collegiales, tutta questa zona qua. Bene. Il quartiere, diciamo, più noioso, diciamo, secondo me è quello di Almagro. Io avevo l'ufficio, affittavo un ufficio in questa zona qui, ok? È abbastanza noioso, è tranquillo ma anche noioso. E non c'è tanto da dire su questo quartiere, però i prezzi sono molto accessibili, sono già prezzi che si avvicinano con quello che è la zona del centro, di Once, di Montserrat, di San Cristobal, tutta questa zona qua. Diciamo che rispetto a Cavascito è che è sempre come una zona centrale che è ben collegata, però è una palla sta zona qua, ok? Andiamo avanti. Allora, passiamo alla zona del congresso, che è questa zona qua. Ui, me la sono persa. Eccola qua, tutta sta zona qua, il congresso. Congresso, once, fidatevi che questo è once, che significa 11 in spagnolo, se non avete cominciato a studiare. E che dire di sta zona qua? Diciamo che è una zona molto trafficata. Se odiate il traffico, evitatela assolutamente al 100%, però il vantaggio è che è ben collegata e i prezzi sono molto accessibili, anche come appartamenti. L'unica cosa è che il costo della vita è abbastanza alto, tipo il mangiare, la frutta, la verdura, dipende un po', dovete stare un po' attenti. Potete risparmiare un po' di più, diciamo, nella zona di Almagro o di Visorquisa, che sono un po' più staccate dal centro. Diciamo che come costo di vita delle spese di tutti i giorni, più ci si avvicina al centro e peggio è, più comincia a diventare costoso, ok? Non è lo stesso prendere un caffè nella zona di Once, diciamo, tutta questa parte qua, che è una zona molto commerciale, ci sono molti negozi, rispetto a un caffè vicino alla Casa Rosada, che è la casa del governo. E che altro dire? Poi facciamo un paragone prima di andare avanti, che mi piacerebbe farvi vedere. Allora, c'è la zona di Palermo, che come vi ho detto è una zona molto giovane. Per zona giovane, se possiamo pensare, è la zona di Trastevere, che si trova a Roma, che è la zona giovane per i ristoranti, per tutta una serie per il discorso della movida, ok? Per quanto riguarda le facciate, le caratteristiche della città, quello che mantiene un po' la tradizione della città è il quartiere di Sant'Elmo, che si trova qui praticamente. Non andiamo a sbagliarci. Sant'Elmo, eccolo qua.
Eccolo qua, questo qua. Questa zona qua è molto bella e ci sono anche varie foto che potete vedere. Si può andare veramente in giro a fare un sacco di foto la domenica e i giorni di festa, che ce ne sono vari di giorni di festa qui in Argentina. Si può approfittare per andare a comprare alle fiere. Adesso tutto questo discorso è un po' bloccato, però è una zona molto bella. Questa è Plaza Dorrego. Come vedete è una zona tranquilla, è bello. Naturalmente c'è una zona turistica che è questa qua, parte qua dove ci sono i bar, e la zona sotto dell'autostrada. Ovviamente tutto quello che sta sotto l'autostrada è un po' da evitare, e soprattutto in certi orari. Comincia a far scuro, io vi sconsiglierei di andare su questa zona qua, ok? Poi andiamo avanti. Recoleta è una bella zona tranquilla, è più costosa rispetto alla zona del Congresso, è un quartiere un po' più chic, diciamo, rispetto al Congresso, però è più tranquillo. Anche questo qua ve lo consiglio, e però i costi degli appartamenti potrebbero anche salire. Qui c'è anche la Via 31 e 31 bis. Ah, non ho mai visto il 31 bis, che strano. Praticamente la zona dove c'è la favela. Forse conoscete di più questo termine rispetto a, a quello che può essere Viscia. Sono le persone praticamente che non hanno una casa come nel vero senso della parola, però case tipo di mattoni, anche se il governo adesso le ha rifatte. Vediamo un po', eccolo qua, per capire un po' meglio. Sono tutte case fatte con mattoni, però a faccia vista, ok? Sono persone, non diciamo, questa gente qua che vive, potreste trovarvi tipo un compagno di lavoro o un compagno di università che vive qua perché non ha possibilità, allora va a vivere qui. Ovviamente ci sono gruppi complicati che possono essere trafficanti o ladri, però c'è un sacco di gente che ha una vita normalissima, solo che non avendo possibilità vive qua, ok? Ci sono altri posti da evitare, però ve lo mostrerò in un prossimo video. Bene, questo è quanto riguarda dei video dei quartieri che vi consiglierei dove andare a vivere. Facendo un riepilogo, questa zona qua ve la consiglio tutta: Núñez, Belgrano, Colegiales, Pisorquisa, con differenze di costi. Se volete divertirvi un po' di più c'è la parte della Cañitas, che è vicino a Palermo. Palermo se vi piace la vita notturna. Poi c'è Villa Crespo, che è lì vicino, è più tranquillo di Palermo, però si vive assolutamente bene. Se avete bisogno di una zona un po' più centrale, molto più collegate con i mezzi di trasporto, c'è Caballito, che è anche un quartiere molto bello, pieno di shoppings, pieno di negozi. Se non vi piace tanto il traffico di gente, praticamente il movimento, andate dal Magro, che è anche abbastanza noioso, però ugualmente è collegato con i mezzi di trasporto. E poi c'è il casino del centro, che è la zona intorno al Congresso della Nazione, ovvero dove vivo io anche. E poi c'è la zona di Sant'Elmo. Se vi piace, vi piacciono le belle facciate, vi piace guardare i posti caratteristici di una città, potete andare qui a vivere qui a Palermo, scusate, a Sant'Elmo. E se avete un gran bel portafoglio potete andare nella zona di Puerto Madero e poi potete approfittare per andare a farvi una passeggiata alla riserva ecologica.
Per il video di oggi è tutto, spero che vi sia piaciuto, mettete un like, sottoscrivetevi al canale, così vi arriverà una notifica per quando pubblichi un nuovo video e commentate tutto quello che volete. Quindi alla prossima e buona settimana. Ciao!